Madre de Santi, immagine della città superna, del sangue incorruttibile conservatrice eterna, tu che da tanti secoli soffri, combatti e preghi, che le tue tende spieghi dall'uno all'altro mar, campo di quei che sperano, chiesa del Dio vivente, dov'eri mai? Qual angolo ti raccogliea, nascente, quando il tuo re, dai perfidi, tratto a morir sul colle, imporporò le zolle del tuo sublime altar? E allor che dalle tenebre la diva spoglia uscita mise il potente anelito della seconda vita, e quando, in man recandosi il prezzo del perdono, da questa polve al trono del genitor salì, compagna del suo gemito, conscia dei suoi misteri, tu, della sua vittoria, figlia immortal, dov'eri? In tuo terror sol vigile, sol nell'oblio sicura, stavi in riposte mura fino a quel sacro dì, quando su te lo spirito rinnovator discese e l'inconsunta fiaccola nella tua destra accese, quando, segnal de popoli, ti collocò sul monte e nei tuoi labbri il fonte della parola aprì. Come la luce rapida piove di cosa in cosa e i color vari suscita dovunque si riposa, tal risonò molteplice la voce dello spiro. L'arabo, il parto, il siro in suo sermon l'udì. Adorator degli idoli sparso per ogni lido, volgi lo sguardo a Solima, odi quel santo grido. Stanca del vile ossequio, la terra a lui ritorni, e voi che aprite i giorni di più felice età, spose che desta il subito balzar del pondo ascoso, voi già vicine a sciogliere il grembo doloroso, alla bugiarda pronuba non sollevate il canto, cresce serbato al santo quel che nel sen vi sta. Perché baciando i pargoli la schiava ancor sospira, e il sen che nutre i liberi invidiando mira? Non sa che al regno i miseri seco il signor solleva, e a tutti i figli d'Eva nel suo dolor pensò. Nova franchigia annunziano i cieli e genti nove, nove conquiste e gloria vinta in più belle prove, nova ai terrori immobile e alle lusinghe infide pace, che il mondo irride ma che rapir non può. O spirito, supplichevoli ai tuoi solenni altari, soli per selve inospite, vaghi in deserti mari, dall'Ande al Genti al Libano, d'Erina all'Irtaiti, sparsi per tutti i liti, uni per te di cor, noi ti imploriam. Placabile, spirito, discendi ancora ai tuoi cultor propizio, propizio a chi ti ignora. Scendi e ricrea, rianima i cor nel dubbio estinti, e si addivina ai vinti, mercede il vincitor. Discendi, amor, negli animi l'ire superbe attuta, dona ai pensier che il memore ultimo dì non muta, i doni tuoi benefica, nutra la tua virtude, siccome il sol che schiude dal pigro germe il fior, che lento poi sull'umili erbe morrà non colto, né sorgerà coi fulgidi color del lembo sciolto, se fuso lui nell'etere non tornerà quel mite lume, dator di vite e infaticato altor. Noi ti imploriam, nei languidi pensier dell'infelice, scendi piacevol alito, aura consolatrice, scendi bufera ai tumidi pensier del violento, ispira uno sgomento che insegni la pietà. Per te sollevi il povero al ciel che suo le ciglia, volga i lamenti in giubilo, pensando a cui somiglia, cui fu donato in copia doni con volto amico,
con quel tacer pudico che accetto il don ti fa. Spira dei nostri bamboli nell'ineffabil riso. Spargi la casta porpora alle donzelle in viso. Manda alle ascose vergini le pure gioie ascose. Consacra delle spose il verecondo amor. Tempra de baldi giovani il confidente ingegno. Reggi il viril proposito ad infallibil segno. Adorna la canizie di liete voglie sante. Brilla nel guardo errante di chi sperando mor.